Prima il programma condiviso e controfirmato dalla base, poi per il candidato a presidente della regione si vedrà. Anche se il vice sindaco di Padova Arturo Lorenzoni sembra essere l'uomo che potrebbe andare bene alle diverse anime di un Veneto che chiede di voltare pagina dopo 25 anni. È il mondo delle liste civiche che guardano a sinistra e a centrosinistra e che sta lavorando a informare i sostenitori sul programma con l'idea di condividere dal basso un progetto politico chiamato Il Veneto che vogliamo. Punti principali: la tutela di ambiente e territorio, il trasporto pubblico, il lavoro, la lotta alle mafie in Veneto, la sanità pubblica. Un trasporto pubblico è una mobilità che porti le persone che stanno in provincia a essere più facilmente muovibili verso la città e non solo con l'auto privata, quindi un investimento forte sul trasporto pubblico locale e sulle connessioni anche tra paesi che stanno fuori nella provincia. Vogliamo un territorio vicentino che presti attenzione a delle problematiche che sono state colpevolmente trascurate negli ultimi anni. Pensiamo al tema ambientale, ai PFAS, alla costruzione della pedemontana, a tutti i problemi che sta comportando, e pensiamo soprattutto alla tematica della sanità pubblica sia nel Basso Vicentino e soprattutto all'ospedale di Sant'Orso. Crediamo che questa tematica sia stata colpevolmente sviluppata dalla regione e dobbiamo tornare a occuparci di una sanità pubblica, a difenderla, a fare in modo che i servizi per i cittadini tornino a essere importanti e tornino a essere soprattutto efficienti. Siamo una delle province dove partono più giovani, la maggior parte sono qualificati e purtroppo non vi fanno più ritorno, dove c'è una disparità salariale, dei salari molto bassi nonostante il tasso di occupazione è molto alto, e dove c'è un grossissimo problema legato appunto alle diseguaglianze sociali e anche al tema della casa. Meno business fine a se stesso e più servizi essenziali ai cittadini, il tutto dentro un contesto paesaggistico, naturale e monumentale da tutelare e valorizzare. Si lavorerà ancora al progetto, ma come ha suggerito da navigato politico Marco Carrai, dopo Natale si dovrà accelerare sul nome del candidato. Il Veneto è stato troppo statico in questi anni e io credo che stia accumulando un ritardo rispetto ad altre aree del paese che invece sono state più dinamiche. E dobbiamo dare uno stimolo, dobbiamo riportare al centro le tematiche importanti per i cittadini.